Milano, 1984 menos. Do clã Celentano Adriano Celentano aveva vinto tutto. Ogni cosa scei toccava in Chegliani si trasformava in ouro. Cinema erano pieni per il bisbetico domato in Amopaso. I discivolavano via dalle vetrine. La televisione lo implorava per ogni prama. Era il rimida della via Glucchimo, non sbagliava mai un colpo. Ma quella mattina, seduto alla sua scrivania, davanti una pila di fogli scritti a mano, sapeva che stava per risciare tutto. Non un film qualunque. Non è l'inesima comediola per far sorridere il pubblico. No che esta volta voleva dar qualcosa che gli bruciava dentro da Annie. Qualcosa de vero, de crudo, de fastidioso. Qualcosa che poteva distruggerlo. A pioggia bateva sui vetri delude de via che entra Adriano fissava la prima pagina do copione di John Lui. Ma un giorno nel paese arrivò de Lund. Era un titolo assurdo, provocatorio, lungo quanto uma canzone. Feito per lui. Sei impazito. La voz de Mario Secgorizon. Né ufficio come um tono. E o produttore aveva appena finito di leggere la sceneggiatura e o suo volto era una máscara de incredulita. Vuia interpretare Jesus Cristo? Em um musical apocalíptico? Um satana giapponese? Adriano non si mosse dalla sua poltrona. Accese una sigaretta com calma studiata, quella che usava quando sapeva di soneca-se tutto e o mundo gli dicava o contrário. Non Jesus. John Lui, um predicatore. Uno cheio di silacose come stano. Adriano, per l'amor di Dio. Intervenne Vittorio Secchi, o fratello P, Giovanni diplomatico. Abbiamo appena incassato miliardico in tui film. E o publi te adora quando fai ridere, quando balli, quando seduzzi ornella muti, per buttare via tutto per questo. Perché esta cosa c'è mi brucia dentro da 10 anni. Adriano si alça, camin, verso la finestra. Milano era grigia, sempre grigia. Dal 74 voglio fer questo film. Da quando o fatto iupido e nessuno ele ha capito. Claudia morì. Sua moglie era seduta in un angolo della stanza. Conosceva quello sguardo. Lo aveva visto quando Adriano aveva deciso di cantare 24.000 abaci di spalle ao pubblico di Sanremo. Quando aveva creato il clã contro il parere di tutti. Quando aveva selto di fé do rock and roll in Italia cheia e balava ancora Ulício. Quanto costerá, Chese Mário, já rassegnato. Quem disse miliardi? Esposa Adriano senza voltar-se? Quem disse não, Adriano, sei fora de testa. Nemmeno um colossal americano Costa Cus. Tanto que em Italia. Allora sarà il primo. Voglio ballerini dall'America. Cenografia gigantesca, voglio mostrare ele Apocalisse sul serio. Voglio fare un film che nessuno dimenticherà mai. O che nessuno ti perdonerà mai. Borbotti, Vittorio. Ma Adriano sorrise. Quel sorriso storto e sicuro de Setcheio lo aveva reso celebre. Se vi facus, paura, non lo feit. Trover, qualcun altro. E Secchi Gore si scambiarono un occhiata. Sapevano che lo non scherzava. E sapevano a che, nonostante a follia del progetto, l'uomo di fronte allora era una garanzia comercial ognis o film aveva incassato fortune. De acordo, disse Mario alla fine. Ma una condizione. Prima do John Lui, sai do film a film normali. Film iniziativa in dono. Lui peguiu de mim prima e voleta dopo. Ele accordo era estreito. Adriano aveva ottenuto se e voleva. Ma Anel silenziò che cego mentre i produttori se ne andavano scutendo la testa. Claudia se avvicina. A suo merito. Sei sicuro, Adriano, de cosa? De voler tense. De voler meter em scena um geis do 20º século predica contra o consumismo. Contra a hipocrisia. Contra la società. La gente te ama perché li fai ridere. Se li fai pensare. Se li fai sentir desagio. Adriano Lagarde. Nei suoi occhi era quella stessa determinazione che aveva quando, ragazzo, aveva deciso di lasciare o lavoro da orologiaio per diventare um cantante in un paese que não sapeva nemmeno cosa fosse o rock and roll. Claudia, os 5 anni, o venduto milioni di dischi, o reempito glei stadi, o fatto ridere l'Italia intera. Ma se non dico adesso da dire. Quando lo dir? Quando sar vecchio e nessuno mi ascolterà più? E se nessuno ti ascolta adesso, se ti distruggono? Allora almeno avrà provato, almeno non mi sar piegato. Gennaio 1985 menos se necessitar, Roma la produzione di Johnny Luinisi, con energia frenetica e caotica che rispecchiava perfettamente lo spirito do suo creatore. Adriano Celentano era dappertutto, escreveva, dirigeva, componeva la musice, provava la coreografia, cambiava la cena in corsa. Adriano,
I ballerini americani sono arrivati 3 settimane fa e ancora non abbiamo girato nulla. Gli fiz notare ele assistente alla produzione con una pila di fatture in mano. Stanno consumando il budget solo per ele all'oggi. Devono star pronti. Quando sar, pronto io. Devono ser pronti loro. Ma, o DJ devono star pronti. Il set era um inferno organizzato. Adriano voleva tutto fer tutto esattamente come lo vedeva nella sua testa. Il problema era Chechi. Vedeva nella sua testa cambiava ogni giorno, ogni ora, ogni minuto. Charlotte Rampling, ela atrice Franchetti interpretava Silvia. Lo osservava con un misto di fascino e perplessità. Era abituata a registi autoritari. Ma Celentano era diverso. Não era solo um regista. Era um profeta, um fol, um artista che cercava di mettere in scena la propria visione apocalittica del mondo. Adriano. Gli disse un giorno durante una pausa. Tu sai che questo film farà arrabbiare molta gente, vero? Lui sorrise. Lo spero. No, dico sul serio. Interpretare una figura messianica. Criticare la Chiesa, la politica tutto. In Italia questo non si fa. Infatti non ele ha mai fatto nessuno. Per questo lo fosse io. Maggio 1985-7 do tempio a scena era grandiosa, centinaia di comparse, luci stroboscopici, vento artificiale creato da enormi ventilatori. E ao centro Adriano Che cantava ele ora juntamente o caos se scatenava em torno a lui. Voleva criare un'esperienza di delirio mistico. Qual cosa Che facesse sentire gli spettatori parte de um momento divino e terrificante insieme. Forte o vento, voglutia sembra ele apocalisse, lá comparse urlavano, se agitavano, alcune cadevano a terra enfim te convulsione. Era teatro puro, excesso puro, Celentano puro. Tra una ripresa e ele altra, arrive, Gianni Bella. Uno dei compositori Che colaborava com lui. Adriano, o sentito del você. Dicono Che sono preoccupati. E o Budge. E já disse outro miliardi non hai ancora finito. Finirá quando sarà perfeito. Ma Adriano, Gianni, o forte che sto film come lo vedo io, o non lo forte, anaxetato, devono stasiti. Ma la preoccupazione non venivano solo dai produttori. Su set iniziavano a circolare você. Alcuni se ne erano troppo violenti, troppo disturbanti. A scena, dei feti abortiti impacchettati come regali di Natale aveva fatto impallidire metà della truppe. A scena Davi o demonio difecava sulla propria mano per poi lanciare gli escrementi ao Cristo crocifisso aveva provocato ele abandono di Dio tecnici. E troppo. Adriano. Gli, disse Claudio na sera, mentre tornavano em albergo. Stai, andando troppo oltre. Não existe troppo oltre quando voi a dar la verità. Ma achei preso. Ti stanno già criticando e o filme não é nemmeno cito. Adriano Gardi, dal finestrino dela a macchina. Roma di notte era bellissima, luminosa, viva. Ma lui vedeva altro. Vedeva la corrusione, e l'ipocrisia, la falsità che si nascondeva a beleza. E voleva mostrarla tutta. E o preso lo paguer. E uma ne vale la pena. Outubro 1985 menos. Ultimi giorni di riprese erano passati 8 mesi. Anato mesi de lavoro frenetico. De cambiamenti continui, de litigi. De momenti di genio puro alternati a caos totale. O Budge era schizzato trivente miliardi di lera. E Saccherano furiosi ma impotenti. Adriano aveva il controllo totale. E finita. Annunci. Una sera dopo aver girato ele ultima scena del apocalisse fanale. La stanchezza si legheva sul suo volto, ma ha che a soddisfazione. Adesso, devo solo montare. Quanto sesi metterai? Scese Mario Secchigori, já nervoso. E o tempo ci si vorrà. Adriano, dobbiamo sire Natale. È fondamentale. Abbiamo già prenotato l'asseio, fa la pubblicità. Usciremo quando il film sarà pronto. Ma o tempo stringeva. Natale si avvicinava. E Adriano era chiuso nella sala di Montague, ossessionato da ogni singolo frame, da ogni transizione, da ogni nota musical. Voleva che tutto fosse perfetto, e o suo capolavoro, la sua dichiarazione definitiva ao mondo. Quello che non sapeva era che Segori. Terrorizzati da irritar di dargli você sempre pi, insistenti sul contenuto scandaloso del film, avevano già preso una decisione. Una decisione che avrebbe cambiato tutto. Ele odore de café istante e cigarette riempiva la piccola buia dava Adriano Celentano passava di 18 ore al giorno. Sullo schermo scorrevano la immagine di Johnny Luitier predicava alla televisione. E o monologo fanale che doveva durare quasi 10 minuti. Adriano riavvolgeva, rivedeva, tagliava um frame,
ne aggiungeva um altro. Era um perfezionista ossessivo, sempre lo era stato. Adriano, sono lá tri di notte. Lavou-se do montatore e Sergio tremava de stancheza. Domani, dobbiamo ricominciare aliato. Allora vai a dormire. E o resto? Ma, o dito vai, rimase solo. Era cus, si sentiva meglio, da solo com a sua opera. Nessuno scei lo giudicasse. Nessuno cegli dissesse de abbreviare, de semplificare, de rendere o film piccolo. Que esta era la sua visione, integrale e pura. E o filme Chei estava montando durava 163 minuti. Quasi 3 ore de pura folia visionaria. Johnny Louis Chei arrivava em un'Italia devastata da violência rapidamente. Chei predicava contro la società consumistica e compiva miracoli, veniva ucciso e risorto. Chei scatenava ele apocalisse fanale. Era vangelo e punk rock, spiritualita e provocazione, genio e delírio. Ma mentre Adriano lavorava nela a sua bala isolata, a pochichilometri di distanza. Negli uffici della Secgori si stava consumando na riunione cheia avrebbe determinato il destino del filme. Uffici Secgori, stessa notte, non possiamo distribuire quella roba. Mario Secgori sbatté o pugno sul tavolo. Davanti a lui Serano Vittorio, triavvocati o direttore marketing della casa di produzione. Abbiamo investito 20 miliardi. 20? Non possiamo buttarli. Rispose Vittorio, calmo ma altrettanto preoccupato. E non possiamo nemmeno distribuire un film di 3 ore dava Adriano Celentano Cristias. Cristo. Deve ser um demônio chei cague lante a merda na croce. Deve ser o sono feti morte in paquetitati. Seita distrugherano e o Vaticano. E politici. A stampa seus distrugherano tutti. Uno degli avvocati interveni, tecnicamente. Nel contrato Celentano firmato, se una clausola ci permette di effettuare modifici per ragioni di distribuzione. Modifici? Vuiair tagli, chesimario, tagli sostanziali. Potremo ridurlo a 125 minuti, eliminare a simpi, controversi, rifare o montagem in modo che sia accetabile. Adriano si ucciderà, disse Vittorio. Adriano só se ucciderà comunque quando vedrà gli incassi di un film del genere. Ribatté Mario, almeno cus, abbiamo una possibilità di recuperare almeno parte del investimento. E o silenzio cal, nella stanza. Tutti sapevano cosa significava quella decisione. Non stavano solo tagliando un film, stavano tradendo la fiducia di un artista che aveva messo anima e corpo in quel progetto. Ma i numeri non mentivano, 20 miliardi di lerani in gioco. Faxiamolo, disse Mario alla fine, ma in silenzio. Prendiamo ai rulli quando lui non se. Rimontiamo tutto. E o siamo a Natale come previsto. E se ne accorge prima. Não, se ne accorgerà. E cus, ossessionato dalla sua versione Chei, non penserà mai Chei noi potremo. Rubarglielli. Concluse Vito com filo de amareza nella voce. 15 de dezembro de 1985 menos sala de montagem de Adriano Arrive, do café una copia del quotidiano. Sul set lo aveva sempre aspettato quella sensazione di energia, di creazione continua. Ma appena aper, la porta capisce, qualcosa non andava. Sergio, e o montatore, era seduto com na testa tra la mani. Cus e sucesso. Adriano ficou no sono venute stanotte. E sec gorrano preso tutti rulli. Tutti. E o café cade a terra. Pazza, se frantum, a Cadriano não sente, nemmeno il rumore. Cosa? Preso tutto, master. La copiogni singolo fotogramma. Annucei dovevano ferdel verifici tecnici maiu. Adriano, mi dispiace. O cercato di fermarli ma avevano dei documenti, una clausola contrattuale. Adriano non disse nulla. Uesc, dalla stanza sal, in macchina. E guide, come um passo verso gli uffici della Secgori. E o traffico romano não esisteva per lui. I semafori rossi erano trasparenti. Aveva solo um pensiero. Avevano rubato il suo film. Il suo capolavoro, a sua voce. E rupi nel ufficio di Mario senza nemmeno bussare. Dav sono ai rulli. Mario Lugard, con espressione Chei cercava de esser conciliante ma tradiva la colpa. Adriano, calma-ti. Sia di ti. Parliamone. Dav sono ai rulli. Listiamo, otimizando de o filme troppo lungo, troppo controverso. Abbiamo bisogno de renderlo accessibile ao público. Accessibile? ACCISSBL? E o meu filme é aqui o nosso investimento, 20 miliardi. Adriano, abbiamo o direito de proteger-se. Tinha o direito de andar a fé em culo? Adriano a fé.
e o bordo della escrivania come se volesse rovesciarla. Quel filme é exatamente come deve essere. Ogni scena, ogni frame, ogni secondo ele, per una ragione. Vittorien, in quel momento, cercando di essere il mediatore. Adriano, capsilo, alcuni sin sono troppo fuori. Il demônio Cate fa quello che fa, e fetidi, a violenza. Non possiamo distribuire uma cosa del genere a Natali. E allora non distribuitelo a Natali? Aspettate, ma non toccate o mio film. E o contrato che hai firmato se in autorizza. Me ne frego del contrato. Vo mi avete mentito. Mi avec mi era che avrei avuto libertà totale. E ele hai avuta durante la riprese. Grid, Mario, perdendo la pazienza. Ma adesso la festa è finita. Adriano, ades nel mondo reale. Davai il film devono vender e saldi devono rientrare. La discussione degne. Urla cus. Minaxi. Alla fine Adriano e o esque, sbatendo la porta com tale violenza che o vetro s'incrin. Quella sera, a casa, Claudia Lutrovi, seduto ao buio nel salotto. Hanno distrutto tutto. Disse lui con una voce che lei non gli aveva mai sentito vuota, sconfitta. Non lo sai ancora. Forse hanno solo tutto qualche. Claudia, conosco questi bastardi. Luhano Fapesi. Luhano, trasformato in qualcosa di contagio acettabile. De inocu, de falso. Lei si sedette accanto a lui. Cosa fare li porto in tribunale. Cedo il sequestro del filme. Disse miliardi di dani. E mi rifiuto di fer che o altro filme che mi avevano chesto. E o burbero, Chase-Lufaxiano da Souli. Adriano, pensa-se bene. Se bloqueio o filmadeso, perdi tutto. Ao menos se esse, qualcosa rientra. Não vou glutare entre qualcosa. Vou glutare vedendo o filme come ele ho fatto io. O niente, ma era troppo tardi. Isso é que avevano già pianificato tutto. E o 25 de dicembre de 1985. Johnny Lui, ma un giorno appaesivio di lui esque nel solo italiani nella versione 125 minuti. Um filme tagliato com ele axeta, rimontato de fretta. Davla assim non si collegavano pi. Davla musica entrava nem momentis bagliati. Da velha apocalisse fanale perdeva ogni senso. 25 de dicembre de 1985 menos Cinema Rivoli. Milano Adriano Enterto. Cocchiali scuri capello calato sulla fronte. Voleva vadir che cosa avevano fatto ao suo film. Si sedette in fondo alla sala, che o coro ti bateva come un martello, la prime sinerano intati. Ma poi inisi, e o massacro, tagli improvisi. Sinchei saltavano senza senso. Dialoghi troncati a metà, e o pubblico torna lui era confuso. Qualcuno ris, ma non nei momenti in cui avrebbe dovuto. Qualcuno si aus, e po 20 minuti. Quando Johnny lui pronunci, e o monologo fanale alla televisione, e o core do filme. La parole che Adriano aveva scritto con il sangue d'or. Meno di 3 minuti in versi dei gessi originali. Era stato massacrato ridata un sfogo incomprensibile. Adriano e o esque, dal cinema prima della fine, sulla strada vomiti. Non per la malattia, ma per il dolore. Avevano ucciso il suo film. Lo avevano trasformato in un aborto cinematografico. E il giorno dopo, la recensione furono spietati. Incomprensibile, pretenzioso, un delirio megalomane. E o peggiore chileno di sempre, Paolo Mereghetti. E o P, influente critico cinematografico italiano, scrisse grazie ai saldi dei Secigori. Celentano Metcena e o suo personale delirio de onipotenza. Um desastro pública non and ao cinema. Gli incassi furono disastrosi. 7 miliardi di lira contra o 20 spesi. Uno dei P, grande flop della storia do cinema italiano. Ma la vera tragedia não era econômica, era artística. 5 de gennaio 1986 menos, Studio Legale, Roma Adriano Fermi, e documenti per il sequestro del film. E o suo avacato cerchi, de dissuaderlo. E já o cito, e já um flop, lascia perdere. Adriano, vai avanti, fai altro. Non voglio che tutti sappiano che quel non era o mio film. Voglio si sappia cheio avevo fatto un capolavoro e loro Luhano distrutto. Ma o processo te costerà. Non me ne frega niente de quanto me costerà. E o sequestro divenne executivo quando o filme era já stato ritirato dagli saial per mancanza de pubblico. Una vittoria de Pirro, Adriano aveva ragione legalmente, ma aveva perso artisticamente, economicamente. Quella notte, a casa, tra a família dormiva, Adriano Cesi Nelson, estúdio. Aber, um cacete e tir fora una foto del riprese. Se era lui sul set del tempio, com a brosse alzati. Circondato da centinaia de comparse, e ventilatori chei cravando o vento artificiale del apocalisse.
Sembrava davvero un profeta. Sembrava davvero convinto di poter cambiare il mondo. Quella foto per ori e piansi. Non per il denaro perduto, non per la critici, non per il fallimento comercial. Piansi perché aveva avuto ragione. Tutti lo avevano avvertito. Gli avevano detto che era troppo che ela era falsa e avrebbe distrutto tutto. E aveva andato avanti lo stesso. E il telefono non schillava Pi. Era la cosa cheia copiva di Pi. Adriano in quei giorni bui di inizio anno. Per decenni quel telefono aveva schillato continuamente produttori, registi, giornalisti, famici. Adesso se era solo silenzio. Silenzio assordante che riempiva la stanza della villa come una presenza fisica. Claudio osservava dalla porta deudio. Suo marito era seduto alla scrivania, circondato da ritagli di giornali. Tutti, la recensione negativa di Johnny Lui, la aveva raccolte. Una perruna, come se cercasse di capire dava avesse sbagliato. Ma in realtà non cercava errori. Cercava solo conferma della propria rabbia. Adriano, devi mangiare qualcosa. Non fame. Sono trigiorni non essi da questa stanza. E perché dovrei uscire? Per sentire la gente che raide di me? Per vadila e di colicone titoli su il flop di Centano. Claudia Enter, se avvicina. Non sei o primo artista a de avere um insucesso. Passerà. Non capisci, disse lui. E nella sua voz se era qualcosa che andava outra delusione professionale, se era delore puro. Não é solo um insucesso. Mi hanno rubato-se. Avevo qualcosa da Dyer, qualcosa de importante, e loro ele hanno fatta pese. E adesso, tutti pensando che Johnny Lui fosse davvero quella roba incomprensibile che hanno visto ao cinema. La verità verrà fuori. La tua versione, prima o poi. Primo, risamaro. Claudia, os 5 anni. Quanti prima o poi mi restano. E o peso de Kel parou-lhe rempe. As tanças. Per la prima volta da quando lo conosceva, Claudia vide Nelson sguardo qualcosa de novo ou paura. Paura de esser finito, de aver bruciato tutto, de aver pagato um preço troppo alto per restare fé dalla se stesso. Marzo 1986 menos Bar Jamaica, Milano Adriano non volevo City, ma Enzo Giannacci, sul vecchio amico dai tempi dei Rock Boys, era stato insistente. Se non essi da quella casa, Adrià, diventi mato. Vieni, beviamo un caffè come ai vecchi tempi. E o Bar Jamaica era stato il loro ritrovo negli anni 50, quando erano solo ragazzi con na chitarra e o sogno di portare o rock and roll in Italia. Adesso, 30 anni dopo, Adriano si sedette allo stesso tavolo de angolo, ma non era Pi, quel ragazzo. Sembri un fantasma. Disse-o, studiandolo. Mi sento un fantasma. Hai letto cosa anos e giornali russi. Adriano aos. Luiz guardo. Ai russi. Johnny Lui eu cito em Unione Soviética e o mais escorço. Sai cosa anos criutei e um capolavoro. Cheia um filme profetico. Revolucionário. Está fazendo o pianone a mosca. In Russia. Esses. Ó sai perché. Perché ele. Ele rano distribuito nella versione da 125 minuti ma con un montaggio diverso. Pi. Vicino alla tua idea. Não sou come abbiano fatto, ma ele. E o filme funciona. La gente lo capisse. Adriano rimase em silenzio. Era ironico, tragicamente ironico. Nelson, o país o avevano distrutto, ma dall'altra parte del mondo, dietro a cortina de ferro, qualcuno aveva capito. Non cambia niente Enzo, che sono finito, e o moleggiato fatto flop. E finita un caso, Enzo si accese una sigaretta. Adriano, ti conosco da quando avevi 20 anni. Ti ho visto sbagliare 1000 volte. Ti ho visto cantare di spalle a Sanremo e creare un scandalo. Ti ho visto creare il clan quando tutti dicevano che eri pazzo. Ti ho visto fare il pido quando nessuno voleva un musical italiano. E Ogni, volta hai rischiato, Ogni volta tirano criticato, e Ogni volta sei tornato più forte. Que esta volta é diverso. É diverso solo se tu decidir che é diverso. Julgue no 1986 menos, Studios do Clan Celentano. Adriano Enter. Per la prima volta dopo mesi negli studi che aveva fondato decenni prima. A perere erano tappesati di dischi d'oro e di platino, foto di concerti, locandine di film, la sua storia, una storia sorta di vittorie ma oca di caduti. E sempre, de ripartenze, si sedette ao pianoforte. Então non lo toccava da quando era iniziato l'incubo di Johnny Lui, a dita erano rigidamente, confusa ma inisi, a suonare, prima note sparse, poi accordi poi una melodia. Quella melodia si sarebbe trasformata,
Anni dopo l'emozione non volse, ma in quel momento era solo un tentativo disperato di ritrovare se stesso. La porta si aper. Era suo figlio, aveva 17 anni. Papà, posso dirti una cosa? Adriano smise di suonare, Jimmy. Ai miei amici a scuola. Alcuni di loro hanno visto Johnny Lui. Non la versione ao cinema, quella era già sparita. Non trovato uma copia pirata, una shei sembra lunga, completa. E ele hanno amato. De quando Chei eu film honesto Chei abbiano mai visto. De quando Chei parla della loro rabbia, do loro sentir-se traditida al mondo degli adulti. Papà, non a tutti è dispiaciuto, solo ai critici ai vecchi. Qualcosa si mosse nel pé de Adriano. Non era ancora sparonza, non ancora, ma era qualcosa, una crepa nel muro de Dalori. Sai cosa mi dito uno de loro. Continua, Giacomo. Ha dito. Tu padre avuto e o corógio de Delutine sono exceder. Ha pagato un prezzo, ma almeno è rimasto se stesso. Adriano Gard, suo filho. In che gli occhi Giovanni vide qualcosa cheia aveva dimenticato a Mirazione. Non per il successo, non per saúde, non per la fama. A Mirazione per il coró. Setembro 1986 menos canale 5 Claudio Seccheto. E o Giovanni produttore televisivo. Aveva uma idea fal e lo sapeva. Malaide folhearano e o suo pane quotidiano. Adriano, voglio ti interevetico, voglio te faxiamo no show insieme. Erano sedutinho caffè vicino agli studi Mediaset. Adriano aveva accettato l'incontro per curiosità, ma non era convinto. Claudio, sono radioattivo adesso. Chegaste no show con me? Tutti, proprio per sei radioattivo. Ah, la gente ama i vincitori, ma adoro i perdenti e se realzando. E tu sei Adriano Celentano. Sei caduto. Certo, ma hai fatto cadere alguém con ti? Hai dimostrato che hai la pau. E questo, in Italia, vale pi, de esse filme de sucesso. Non voglio fare uno show dav mi prendono in giro per Johnny Lui? E non lo faremo. Faremo no show dav tu saraito. E o molegiato Chei, disse quello te pensa, canta, Chei bala, Chei litiga, Chei fa casino, Fantástico 7 se chiamerà. E sarà tio, Adriano seu penso. Era tentato de dar-no, de rimanere nela sua vila leccar-se a ferite. Ma la voz de Giacomo Gli risonava nella testa, almeno e rimasto se stesso, de acordo. Ma a modo mio, não verrei altro modo. Gennaio 1987 menos prima puntata di Fantástico 7 14 milioni di spettatori. Una cifra cheia nemmeno Claudio Seccheto aveva osato sperare. L'Italia intera era incolata alla TV per vadir cosa avrebbe fatto. Celentano o disastro di Johnny Lui. E Adriano non li delusi. Aper, la puntata con una dichiarazione, mi avete visto cadere, desuguardati come mi rialzo. Conte, bol fisse sketch come-se. Litighi, indireta com ospiti tecnici, improvis. Scomparve dietro la quente riapparve travestito. Era il vecchio Adriano, ma com qualcosa in pi, a consapevolezza de aver toccato il fondo e de esser sopravvissuto. Durante una pausa, Claudio Gli se avicin, com um sorriso cheio andava da um orecchio all'altro. Adriano, hai appena battuto il record de share della stagione. Bena, solo bena. Sei de novo in cima. Claudio, sono sempre stato in cima. Solo Chei per un po' guardato da un'altra angolazione. Marzo 1987 menos incontro con la Carila causa legale si era trascinata per mesi. Ma alla fine era arrivata una proposta de accordo. Vitor Gorchian, Adriano per un incontro privato. Nente avvocati, nente intermediari, solo loro Dio. Si videram in un ristorante Roma, tano da occhi indiscreti. Adriano, voglio tu sappi una cosa, Inisi Vittorio. Mio fratello, abbiamo sbagliato. Avremmo dovuto fidarsi di ti. Avremmo dovuto credere nella tua visione. Adriano non disse nulla. Aspetti, il film come lo avevi fatto tu. Abbiamo visto ai rulli originali. Dopo il sequestro, quando abbiamo dovuto restituirli, e li abbiamo guardato per intero. Ed era straordinario. Adriano. Era difficile, era disturbante, ma era potente. Avevi ragione tu. E adesso Chei te ne fai di questa consapevolezza? Voglio rifare tutto. Voglio rimontare il film secondo la tus de indicazioni originali. Voglio ridistribuirlo. Voglio lasciare da Johnny Lui come doveva essere. Adriano Rees. Um riso amaro senza gioia. Vittorio. É troppo tarde. E o dano é fatto. Lá a gente pensa che Johnny Lui sia quella porcheria che aver distribuito voi.
Nessun andrà mai pi a vadire un film con quel titolo, ma almeno esisterà. Almeno la verità esisterà. La verità esiste già, e nei rulice mi hai restituito. Sono tio sim mio archivio personali, e ele resteranno. Per sempre. Force! O forse un giorno, quando non cessar, pi, qualcuno li troverà. E lhe giudicerà senza o peso del aspettative, em seu clamore, em seu casino chei abbiamo fatto noi. Ma non sar, io a desideri. O dato abbastanza Vittorio, o pagato abbastanza. Se aos, per andarsene, ma Vittorio ferm con una mano. Se un'altra cosa, vogliamo fare o burbero. Quel film chei dove vi ferdou John Louis chei, hai rifiutato. Vogliamo ancora farlo con ti. E che esta volta, giuro su tutto quello, avrai controllo totale. Zero interferenze, Adriano lugar de negliocchi. Cercava a sincerità, cercava o truco, cercava o tranello. Ma vidi solo un uomo ti aveva imparato una lesione difficile. C.I. Panzer, dicembre 1989 menos premiere de O Burbero, Milano Triani dopo John Louis, Adriano Chalani, ao cinema. E o Burbero não era Johnny Louis, não era um grido de denúncia apocalíptica, não era uma dichiarazione messianica, não era um ato de ribellione totale. Era uma comédia romântica, semplice, comovente, humana, ma era occhia sincera. Era Adriano Chei raccontava uma história de amor e redenzione senza filtri, senza compromessi, a modo sul. E o pubblico quer, e o film incas, 35 miliardi de lira, diventando uno dei maggiori successi del anno. Alla premiere, mentre titoli di coda scorrevano e o pubblico applaudiva in piedi, Claudia Citin, verso di lui. Sei ele raifata, sei tornato. Adriano sorrise, ma nem Soiox era qualcosa de diverso. Não era pilho, Mutier credeva de poter cambiare o mondo con un film. Era Mutier aveva provato, aveva fallito, Chei aveva pagato, e Chei era sopravvissuto. Sai cosa imparato. Claudia, la disse mentre o Sivano dal cinema trai la folla festante. Já avevano ragione tutti che li Chei mi avevano avvertito. Quella celta distrutto se hai, avevo costruito. Mi è costata saúde, reputazione, anni di vita. E allora ne valsa comum che la pena. Perché se non ele avesse fatto, se mi fossi fermato davanti ali loro pauri adesso non sarei pi, io sarei diventato qualcun altro. Qualcuno ci gioca sul sicuro, fa solo quel se alla gente, se non riesce maio. E forse avrei avuto pi, successo, pi saúde, meno da Lore, ma non sarei pi. Adriano Celentano, quella no, tornato a casa, sesi neo archivio personale. In fondo a un armadillo blindato, serano i rulli originali di Johnny Louis, 153 minuti di pura follia visionaria, la sua verità. Ligard-te. Per un momento, richiuse ele armadillo, non con rabbia, non con rimpianto compasse. Giorno forse, qualcuno lhe avrebbe trovati. Un giorno, forse, e o mondo sarebbe stato pronto. Ma quella sera, in quella villa silenziosa de Milano, Adriano Celentano aveva capito a lesione pi, importante della sua vita. E o preso della fedeltà se stessi non si paga una volta sola. Si paga ogni giorno con ogni celta, e a volte quel preso è ultimo. Ma è l'alternativa menos tradire la propria voce, piegar la propria arte, diventare certi vogliono chei tussia. E un preso ancora pi, alto. Perché quello non lo paghi con isio, con a carriera. Lo paghi con ele anima. Epilogo menos 2000 nei decenni successivi. Adriano Celentano avrebbe continuato a farsi, sapeva far meglio e senza compromessi. I suoi show televisivi degli anni 90 e 2000 furono controversi. Discussi amati e odiati. Esattamente come Johnny Louis, a versão integrale do film rimase nel archivio privato di Celentano per anni. Fino a quando, nel 2009, finalmente rilasciata in DVD in un'edizione speciale. I critici chei avevano distrutto o film nel 1985 lo rivalutarono, definendolo profetico e rivoluzionario. E pur quello Giovanni, lo Scopper, come un cult movie. Ma Adriano non si gadete maiormente questa rivalutazione postuma. Quando Gleiche Zero, em uma entrevista del 2012, se sentisse vendicato, rispone o suo solito sorriso estorto, vendicato de cosa? E o neo, 1985 sapevo de aver fatto un grande filme. Ceglielzi nesse ano a curtir 27 anni dopo non cambia nulla. E o preso ele o pagato allora. La soddisfazione ele o avuta allora, lo giravo. E o resto è solo rumore. E forse, era questa, alla fine, la vera lesione di Johnny Louis,
Lonchogna sempre andare contro tutti. Non c'è ele artista e un martírio incompreso. Ma c'è la fedeltà se stessi un costo reale, concreto, doloroso. E c'è ele unica da manter conta d'aver, e sei disposto a pagá-lo. Adriano Celentano aveva risposto esse. Tutti lo avevano avvertito. Lui anda avanti pog, e o preso sim ma rimase se stesso. Fino alla fine.